morte di Biagio Conte, ascoltiamo l'intervento dell'ex presidente della regione e commissario regionale della Democrazia Cristiana, Totò Cuffaro. Biagio Conte, per tutti, fratello Biagio ci ha lasciati, lascia un vuoto incredibile tra tutti noi che gli abbiamo voluto bene e che gliene vogliamo ancora, è un vuoto in una società distratta e a volte purtroppo disumana. Biagio si è donato, ha donato tutto se stesso agli altri, ai più poveri, a quelli senza speranza, dedicando la sua missione speranza e carità, dedicando tutto se stesso, con i suoi sacrifici, con la sua sofferenza, col suo dolore, alle persone che come lei, come lui soffrivano e vivevano nel dolore. Ricordo le tante cose che abbiamo fatto insieme, quando ero assessore all'agricoltura, con l'agricoltura, per gli extracomunitari, per dare loro un senso di vita, di lavoro, di speranza. Ricordo le tante cose che da Presidente della Regione abbiamo fatto per costruire la missione e la casa della speranza e della carità. Questa missione, questa speranza ci lascia oggi Biagio Conte e noi che continuiamo a volerlo bene e ad essere suoi fratelli dobbiamo considerare quella casa che lascia la nostra casa e i suoi fratelli, quelli più poveri e più umili che vivono nella casa, devono diventare ad essere i nostri fratelli. Solo così terremo in vita Biagio, lo continueremo a far vivere in mezzo a noi. Oggi la Sicilia piange uno dei suoi figli migliori, oggi il suo figlio migliore, una Sicilia che grida speranza e che vuole carità e misericordia, oggi piange il suo figlio che lascia speranza, che lascia misericordia e che lascia carità. Io credo che tutti insieme dobbiamo raccoglierci in una preghiera per Biagio, accompagnarlo dolcemente e con tenerezza, così come ci ha lasciati, nel ricordo più vivo e nell'amore più forte. Ciao Biagio. Ancora la morte di Biagio Conte, che peraltro è stato ospite e premiato da Teleacras nel 2003 in occasione dell'annuale premio speciale Teleacras Punto Fermo Giovanni Micciche. Ascoltiamo adesso la testimonianza della deputata regionale di Fratelli d'Italia Giusy Savarino. Si è spento a soli 59 anni, dopo una lunga malattia, Biagio Conte, l'angelo dei poveri di Palermo e fondatore della missione Speranza e Carità. Una vita dedicata agli ultimi e agli invisibili. Biagio resterà esempio per molti e continueremo ad onorare la sua memoria aiutando la sua missione. Oggi, ad avvolgerlo, il caldo abbraccio del popolo siciliano, grato per tutto l'amore e la speranza che è riuscito a seminare.